miracoli della natura che allietano il mondo da tanta sventura, la festa dei fiori è il regalo che vale di più. È una festa di 1000 profumi, più bella di tutte le grazie del cielo e perfino del mare. Ad esempio la rosa è meravigliosa e sembra una donna che muore d'amore. Il profumo e di classe va più delle dame, del garofano e delle mimose, del tulipano e perfino del puro e gentile lilà. Ammirate il geranio modesto che forse è il più onesto nel grande giardino, nel mondo dei fiori c'è chi soffre di vanità. E ammirate l'ortensia innocente che placidamente si fa una fama di verginità. Sorridente e pulita c'è la Margherita che è la preferita di lui e di lei. E scordare non posso il papavero rosso che alle piccole api dà il miele, dal mondo crudele dà gioia la gioia che c'è nel mio cuore. Ed adesso parliamo del bel tulipano e lo salutiamo in verso e in prosa, però cosa può in confronto a una rosa? Ma una rosa non è solo un fiore, una rosa è una rosa, è una rosa, è una donna che muore d'amore.